Un agguato in piena regola. È accaduto la notte scorsa a Villorba. Da un'auto in corsa sono stati esplosi almeno 3 colpi di pistola contro un camper di nomadi parcheggiato in un'area privata lungo viale 4 novembre all'incrocio con via Rocchette. Tutto è accaduto intorno all'1:15. A dare l'allarme alcuni residenti che hanno sentito gli spari ed hanno subito allertato il 113. Immediatamente è stata inviata sul posto una volante. All'interno del mezzo colpito dai proiettili una coppia di nomadi, entrambi 49enni con precedenti di polizia. La donna è stata raggiunta da un colpo alla gamba. Il marito ha così caricato la moglie sull'auto e si è diretto verso l'ospedale, da dove era stata già fatta partire un'ambulanza. All'altezza dell'ippodromo Sant'Artemio l'uomo ha intercettato il mezzo del SUEM. I sanitari hanno così caricato la 49enne prestandole le prime cure. La donna è stata ricoverata al Cafoncello ma non sarebbe in pericolo di vita. Nel frattempo una volante si è diretta sul posto dell'agguato, illesi tutti gli altri occupanti di un'altra roulotte parcheggiata vicino a quella presa di mira, tra cui il figlio 20enne della donna rimasta ferita. Preoccupato per l'accaduto il sindaco di Villorba Marco Serena. La sicurezza dei cittadini, ha spiegato, è sempre in primo piano nel nostro comune, poi ha aggiunto. Io so che le forze dell'ordine, unitamente alla nostra polizia locale, monitorano il territorio comunale e quindi non c'è nessun allarme di natura sociale. Sono episodi che non si vorrebbe non succedessero mai. Detto questo, per gli approfondimenti del caso chiedo alla prefetto di Treviso di convocare un comitato sulla sicurezza pubblica con urgenza. Sull'episodio indaga ora la squadra mobile di Treviso. La polizia scientifica avrebbe già repertato alcuni bossoli e altro materiale utile alle indagini. Non solo, ma saranno acquisite le immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona. Nel frattempo gli investigatori stanno scavando nel passato degli occupanti del campo nomadi, quasi tutti pregiudicati, per accertare quali siano state le motivazioni che hanno armato i responsabili.